Tutti, ringrazio innanzitutto il management di MCZ Group per avermi dato fiducia e avermi richiesto di fare questo intervento. Da italiano li ringrazio anche molto perché mi hanno fatto conoscere questa realtà che è un'eccellenza a livello internazionale. Io non sono uno scienziato, non sono un accademico, sono un uomo di azienda che sta vivendo all'interno della propria impresa, che per l'amor di Dio è un'impresa globale, ma che si fonda sulla collaborazione e lavoro quotidiano di centinaia di rivenditori specializzati che propongono il nostro prodotto, è un'azienda che sta affrontando questo momento di cambio in quelli che sono i fattori fondamentali della nostra vita. Quello che vorrei trasmettervi col mio intervento sono tre concetti di fondo. Il primo concetto è che l'innovazione è un fenomeno collettivo, è un fenomeno sociale, richiede la partecipazione di tutti i soggetti che lavorano in un mercato, in un paese, in un continente. Il secondo aspetto fondamentale è che l'innovazione è multidisciplinare, l'avete visto ieri, avete parlato di prodotto, di tecnologia, di industria, di design, avete visto come un architetto nel suo percorso di sviluppo di un concetto è dovuto passare all'interno della fabbrica di MCZ, parlare con gli artigiani che lo hanno aiutato a comprendere l'applicazione delle idee. Il terzo aspetto riguarda l'evoluzione. L'innovazione per l'uomo è sempre stato un percorso evolutivo, è sempre stato un percorso evolutivo che però oggi è cambiato profondamente. Oggi si parla di, in inglese il termine è disruptive, è questo termine forte, ruvido, vuol dire dirompente, sconvolgente. Oggi l'innovazione non è più un percorso evolutivo, ma è qualcosa che capita in tempi molto brevi. Il contesto è importante. Noi, gli esseri umani hanno una storia di 50.000 anni, sono 800 le generazioni che si sono succedute sul pianeta in 50.000 anni. 650 di queste generazioni hanno vissuto nelle caverne, solo 70 sono riuscite a comunicare con la scrittura e solo le ultime 4 sono riuscite a misurare il tempo con precisione. Solo l'ultima generazione è stata in grado di comunicare, trasmettere contenuti, fare amicizia, stringere relazioni sociali e fare affari da un luogo che non esiste nel mondo reale, che è il luogo del digitale. Queste due immagini sono la stessa piazza, la stessa occasione, le stesse probabilmente persone, lo stesso evento. Vedete com'è cambiato l'approccio dell'uomo nei confronti del mondo. Siamo chiaramente consapevoli che siamo entrati in una nuova era. Io utilizzerò dei termini che tenterò di spiegare, ma che sono termini molto attuali. Siamo entrati in una nuova era dove i processi saranno sempre più sostituiti dagli algoritmi dell'intelligenza artificiale. Algoritmi che andranno a sostituire non solo processi tangibili. In azienda il ciclo di gestione di una fattura fornitore è un processo tangibile che può essere automatizzato, ma anche processi intangibili, anche la creazione di contenuti. Dicono che uno dei lavori più a rischio con l'intelligenza artificiale sarà il lavoro del giornalista. Quanti contenuti oggi vengono generati non da esseri umani su internet? L'uomo in questo contesto è esortato chiaramente a spostare la sua attenzione, la sua creatività da quello che è il mondo dei processi a quello che è il mondo che noi definiamo dell'intelligenza creativa, per cercare di generare nuove economie, nuovi business. L'intelligenza artificiale oggi è una realtà consolidata. Facciamo degli esempi. Chi di voi usa Google Translator per comunicare in lingue che non conosce? Nessuno? Dai, non ci credo. Chi lo usa da più di 3 anni? 3 anni fa Google Translator funzionava
malissimo, sembrava quasi che non fosse in grado di comprendere la nostra lingua per poi tradurla. Oggi è migliorato pesantemente, questa è intelligenza artificiale, utilizza le indicazioni degli utenti e consigli e suggerimenti per migliorare il sistema. Ma l'intelligenza artificiale ha anche altre applicazioni, addirittura prende il nome di esseri umani, questa è Vera, Vera fa 15.500 scusate, colloqui al giorno in Ikea. Grazie a Dio poi un essere umano prende la decisione finale, però la prima parte della selezione è fatta da un sistema di intelligenza artificiale che capisce addirittura il contesto in cui viene calato in ogni singolo colloquio. Un altro nome di essere umano, Watson, è un supercomputer di IBM, è un computer del 2016, è un sistema che supporta le decisioni degli esseri umani, anche in campi dove la conoscenza, la formazione umanistica e scientifica sembravano prerogativa dell'essere umano. Chiaramente a Sharp la situazione è assolutamente chiara dal punto di vista del contesto. Noi abbiamo fatto dell'innovazione il nostro DNA da più di 100 anni. Il nostro obiettivo è sempre stato quello di creare nuovi prodotti, nuove tecnologie, nuovi servizi per migliorare la vita degli esseri umani. Siamo partiti, dicevo, 100 anni fa con innovazioni che nel secolo scorso l'innovazione veniva chiamata invenzione. Il nostro primo prodotto è stata una matita a micromine, Eversharp Pencil, quindi matita sempre appuntita da cui l'azienda ha preso il nome. Noi chiamavamo questi prodotti one of a kind, ovvero i primi della loro specie. Poi la nostra storia si è sviluppata su altre tematiche. Nel 1962 il primo forno a microonde, nel 1963 i primi pannelli solari, nel 1973 la prima calcolatrice a cristalli liquidi, nell'88 il primo schermo LCD a colori, nel 95 il primo palmare con tastiera e penna, nel 2009 la prima lampadina LED, fino ad arrivare oggi alle tecnologie di intelligenza artificiale e agli schermi 8K. Sharp, dicevo, è una realtà globale. Nel 2016 è stata acquisita dal gruppo Foxconn, che è la più grande fabbrica di elettronica al mondo. Siamo più di 1 milione di dipendenti in tutto il mondo. Sharp a sua volta ha acquisito recentemente Toshiba Client Solution per entrare nel mondo dell'IT e del mobile computing, e ha stretto delle partnership strategiche di sviluppo di soluzioni e prodotti con Microsoft, Google e Amazon. Ci muoviamo su settori molto diversi tra di loro. Abbiamo 4 divisioni: soluzioni per l'energia, componentistica elettronica di consumo, che producono tutti quei prodotti che trovate finiti all'interno dei negozi o nei nostri punti vendita specializzati. Abbiamo poi tutta una divisione di componentistica contro terzi che costruisce quei prodotti che sono la spina dorsale di prodotti fatti da altri. Oggi, a differenza di ieri, tutti i nostri prodotti incorporano 2 tecnologie che noi abbiamo fuso insieme creando l'acronimo IoT, quindi la fusione di intelligenza artificiale e dell'Internet delle cose. Cosa vuol dire? Vuol dire che i nostri prodotti oggi sono dotati di tecnologie che consentono al prodotto di connettersi con altri prodotti e col mondo esterno, e hanno dei sistemi a bordo che consentono al prodotto di aiutare la persona che lo utilizza. Vediamo un esempio di prodotti IoT applicati per esempio a un centro logistico. Noterete che in questo filmato, che è un sistema ormai attivato in Oriente, ormai consolidato, manca una cosa. In questo sistema mancano le persone. Mancano le persone che però sono la risorsa fondamentale di questa azienda, che è uno dei più grossi datori di lavoro
in Cina. Le persone sono state spostate da questo tipo di lavoro ad un lavoro di sviluppo, di creazione di nuove idee, di nuova tecnologia. Sharp, come dicevo, si muove in un contesto globale. Siamo molto attenti alle dinamiche economiche e sociali del mondo che ci circonda e il nostro obiettivo è quello di sviluppare una nuova visione dei luoghi di generazione del valore. Quindi l'azienda si è organizzata su 4 divisioni fondamentali: la Smart Home, lo Smart Office, la Smart City e la Smart Factory. I nostri prodotti e le nostre soluzioni vengono impiegati in questi contesti e sono in grado di sentire i cambiamenti dell'ambiente, suggerire alle persone come operare e addirittura arrivare a pensare in quei processi non fondamentali per l'essere umano al posto delle persone. Sharp is the origin of countless innovations. And now we're becoming even more original by advancing 2 ideas that will revolutionize the world. Connect people, technology, and the cloud, and IoT becomes AIoT. Leave it to Sharp to transform personal and business devices into lifestyle support systems that interact intelligently with their human counterparts. Through AIoT, Sharp is moving society forward, bringing us ever closer to the smart life. Sharp 8K technology. It's redefining our perceptions of reality, revealing what our eyes are unable to see, expanding awareness of ourselves and the world, yielding knowledge and generating ideas. Sharp is at the forefront of the movement, championing the expansion of 8K applications, creating opportunities in business and life. Sharp promotes freedom, knowledge, and happiness. Now, we're changing the world with 8K and AIoT. Vi ringrazio per l'attenzione, ho dovuto farlo per contratto. Però questa è la visione della nostra azienda, è la visione che lega tutti noi al mondo. Adesso veniamo un po' alle sfide, al contesto in cui ci troviamo. Come ho premesso, il contesto nel quale ci troviamo tutti è un contesto complesso, ma in Oriente non esiste una parola che separi minaccia da opportunità. Quindi questo contesto, seppur complesso, offre delle nuove opportunità agli esseri umani. Il consumo globale supera di 1,5 volte le risorse del pianeta. Esiste negli indicatori mondiali un divario sociale, un divario culturale in costante aumento e questo impone a tutte le organizzazioni che si interessano di innovazione di andare alla ricerca di nuovi modelli di business. Accanto a questi divari ci sono quelli che noi definiamo i cambi epocali, quindi vediamo come questa dimensione ecologica, sociale e culturale si intersecano con un ulteriore aspetto. C'è l'aspetto dei mercati internazionali dove c'è un Oriente che impone dei ritmi mai visti prima, c'è un aspetto legato alle nuove tecnologie dove l'intelligenza artificiale, abbiamo visto, stravolge quel binomio costituito dai processi, dalla specializzazione degli esseri umani e alla fine c'è un altro cambio epocale che è quello delle economie. Si parla oggi di economie disruptive, dirompenti, vengono definite sharing economy, economie delle condivisioni. Sono nuove forme di esperienza che magari nascono in mercati molto distanti dal nostro, ma poi finiscono per impattare anche sui modelli tradizionali di business a cui siamo abituati. Vediamo
alcuni esempi. Uber è la più grossa società di taxi al mondo, ma non possiede un veicolo. Facebook è il mezzo di comunicazione più famoso al mondo, ma non crea nessun contenuto. Alibaba è il più grande rivenditore al mondo, ma non ha stock di magazzino. Airbnb è il più grosso, chiamiamolo affittacamere o fornitore di alloggi al mondo, ma non possiede immobili. Vedete, queste economie stanno impattando sui modelli di business sulle aziende, ma anche sulle abitudini dei consumatori. Vi faccio un esempio che credo sarà chiaro a tutti. Questo è un prodotto, questo oggetto costa 1.400 euro al chilo. Quest'altro oggetto, che incorpora tutta la tecnologia del precedente e molto di più, costa 14 euro al chilo. Cos'è che definisce la differenza tra il valore di questi due oggetti? La mia opinione è che la differenza sia stabilita da due parole: user experience, è l'esperienza che hanno gli utenti nell'utilizzare questi due oggetti. iPhone non è sicuramente solo uno smartphone, è una piattaforma integrata che ci consente di comunicare, di divertirci ascoltando musica, vedendo filmati, di concludere transazioni economiche, finanziarie e molto altro. Offre ai clienti sempre una nuova esperienza per gestire le proprie attività professionali, ma anche le attività personali. Questo impone un altro ragionamento, quello delle aspettative emergenti. Un consumatore che acquista su Amazon o affitta una stanza su Airbnb si aspetta oggi la stessa esperienza quando entra in un supermercato e quando entra in un hotel. Quindi hotel e supermercati si stanno muovendo per dare la stessa esperienza ai loro clienti di quella che danno queste piattaforme innovative. Chiaramente capiamo come ciò che influenza un mercato influenza anche mercati molto distanti tra di loro. Torniamo al nostro esempio. Quanti di voi hanno acquistato negli ultimi 3 mesi uno smartphone? Quanti di voi? Vengono venduti 340 milioni di telefoni ogni 3 mesi e l'80% di questi telefoni non viene più acquistato. Viene noleggiato oppure viene incluso nei canoni degli operatori di telefonia. Quanti di noi acquisteranno ancora un'automobile fra 5 anni? A sentire le case auto, fra 5 anni si passerà dal possesso della vettura all'utilizzo della vettura, quindi si pagherà per utilizzare le vetture. Come vedete, cambiano i modelli di consumo e le imprese e le aziende reagiscono, anche quelle che sono molto tradizionali e costituiscono un'ossatura importante dell'economia. Quando in Italia si ferma il mercato dell'auto, l'economia rallenta e anche le case auto stanno ragionando di nuovi modelli di business. La settimana scorsa stavo rileggendo questa presentazione e all'improvviso io l'ho definito il genio. Purtroppo non è stato il mio di genio. All'improvviso il genio emette una carta di credito mai vista prima. Tutto il mondo era alla conferenza di Apple per vedere come sarebbe stato il nuovo iPhone e questi lanciano una carta di credito in titanio. Una carta di credito senza numero di carta, una carta di credito senza il codice di sicurezza, senza la data di scadenza, senza la firma. Una carta di credito senza commissioni e senza spese. Cioè questi hanno in un secondo distrutto un duopolio Visa e Mastercard e hanno rotto tutte le regole del gioco nell'esperienza degli utenti nel fare acquisti con le carte di credito. Tra parentesi, si sono probabilmente presi 30.000 miliardi di transazioni annue fatte con la moneta elettronica. Di fronte a queste cose, le persone come vivono i cambiamenti? Chi mi dice in questo contesto che ci vede benissimo, io diffido profondamente da queste persone. In questo contesto le persone sono
se non altro disorientate. Perché? Perché vedete, tecnologie, economie e mercati crescono in modo esponenziale. Vedete, la curva è un'accelerazione. Le persone, gli esseri umani, non crescono e non imparano in modo esponenziale, imparano e crescono in modo lineare. Ieri l'architetto ha toccato il fuoco nelle caverne per muovere i sentimenti delle persone, è andato a lavorare su quello che io chiamo il cervello del coccodrillo, ovvero quella parte del nostro cervello che è evoluta in milioni di anni. Ha toccato un punto importante, la nostra attenzione si è focalizzata. La velocità di mercati, tecnologie e economie non ha lo stesso effetto di quello che ha fatto l'architetto ieri. Questi cambi esponenziali epocali disorientano le persone. Adesso ho sbagliato ovviamente, eccomi qua. Qual è la soluzione di fronte a questa situazione? La soluzione è lavorare sull'esperienza degli utenti. In queste due parole, user experience, si riversano tutte le opportunità per noi e per le nostre imprese. Opportunità che potrà cogliere solo chi saprà cavalcare il cambiamento, padroneggiare le tecnologie e arrivare a questo famoso cambio di paradigma che stiamo affrontando. Siamo passati negli ultimi anni da quello che era il prodotto, uno strumento, vendevamo tutti i prodotti. Nel 2007, casualità, il lancio del primo iPhone, il prodotto è stato abbinato dal servizio, quindi un insieme di strumenti. Oggi ci troviamo di fronte a un cambio di paradigma. Parliamo di esperienza e di apprendimento. Le tecnologie e l'innovazione viene adottata se entra nei comportamenti delle persone, se è in grado di aiutare le persone a migliorare o a sviluppare le proprie competenze e le proprie esperienze. Quindi la soluzione che in Sharp abbiamo adottato, e parlavamo di un modello di business sul professionale molto simile al vostro, è quello di lavorare e di promuovere una cultura per i generatori di valore, che sono la rete vendita, la rete di assistenza e anche gli influenzatori. Abbiamo qui visto parlare persone che analizzano e si occupano del mercato. Vedete, avere più competenza, acquisire più competenza aiuta ad avere più fiducia in se stessi. Avere più fiducia in se stessi ci rende più affidabili per i nostri clienti, quindi serve a generare più mercato. Sharp ha adottato una visione del mondo che io ho rivisto in questi 2 giorni. Affrontare il futuro e le nuove tecnologie non significa abbandonare il passato. Noi dobbiamo comprendere che le nostre aziende si fondano ancora su questo modello di industria 3.0, che è un modello dove un'azienda disegnava un prodotto, cercava un mercato e dei clienti. Ma questa visione del mondo è stravolta dal contesto. Dobbiamo iniziare a ragionare su quelli che sono i bisogni del cliente, il 4.0, e in base ai bisogni dei clienti creare mercati e prodotti. Un contesto con processi ben precisi, quello attuali, un contesto multidisciplinare evolutivo, quello che ci aspetta per il futuro. In Sharp come stiamo lavorando su questo aspetto e devo dire che mi sono riconosciuto in questi 2 giorni. Stiamo lavorando per trasformare il prodotto con l'esperienza, acquisire una visione tridimensionale che vuol dire interculturale, vuol dire intergenerazionale, anche l'aspetto delle nuove generazioni è importante. Nel 2025 i millennial saranno il 75% della forza lavoro, ma saranno anche probabilmente il 75% dei vostri clienti. Oggi stanno spendendo i soldi di mamma e papà, domani spenderanno i loro di soldi. L'ultimo aspetto è costruire un'alleanza forte col territorio. Pur essendo un'azienda globale, multinazionale, che lavora in tantissimi campi, abbiamo capito che stare sul territorio attraverso una rete di vendita specializzata è un valore fondamentale.
Per concludere vorrei dirvi quello che ho detto al mio canale di rivenditori professionali qualche mese fa. Per affrontare il futuro le nostre organizzazioni insieme dovranno essere solide e flessibili, radicate sul territorio e radicate però con una visione ampia, ampissima, strutturate ma fluide. Dovranno avere e motivare collaboratori competenti ma soprattutto curiosi e attivi. I nostri collaboratori e le nostre aziende dovranno essere in grado di offrire al cliente quello di cui lui ha bisogno e allo stesso tempo però ascoltarne i bisogni inespressi, disarticolati e consapevoli. Io vi ringrazio per l'attenzione, vi lascio con un pensiero e vi ringrazio per questi 2 giorni dove ho imparato cose nuove. Grazie mille.